La caducità è la morte spesso anticipata dalla malattia. Gli esseri umani hanno difficoltà di fronte all'idea della morte che non conoscono, perché significa l'abbandono delle cose amate durante la vita. Ed è evidente che questa situazione ha invece aperto una porta alla percezione di qualcosa che c'è sempre stata però nell'animo umano. Noi siamo abituati ad un sistema sanitario che funziona bene, non ci sono mai grandi pericoli di tipo sociale, c'è sempre qualcuno che ci pensa. È come la capacità di prevedere, no? E poi di mettere rimedio quando è il caso. Qui invece ci siamo trovati di fronte a, un nemico che non si conosceva, a delle raccomandazioni che non erano sempre chiare, perché non si conosceva la situazione, e questo ha messo in difficoltà le persone, e credo che è qualche cosa che l'essere umano ha difficoltà a sopportare, l'incertezza. Sicuramente tra le presunte certezze c'è la salute, nel senso che la salute viene vissuta non tanto come un privilegio quanto un diritto. È sempre stata assicurata, bisogna pur dirlo, e ogni volta che c'era qualcosa che non andava si è pensato che c'era un errore, che c'era qualcosa che non andava. Invece la salute è uno sforzo continuo che potrebbe venire a mancare in determinate situazioni. Non possiamo saperlo perché non conosciamo quello che verrà. Quello che noi possiamo sapere è che la paura un po' rimarrà nella misura in cui questo virus rimarrà in circolazione. Una interiorizzazione della paura nei comportamenti, io direi. Cioè sapere che ci sono delle circostanze che una volta non erano pericolose e oggi un pochino di più. Io penso che non ci sarà. Io penso che ci sarà piuttosto un aumento di richieste da parte di persone che sono state malate, di persone che hanno accudito, di familiari che hanno perso altri familiari. Ecco, tutto questo probabilmente verrà. Mentre la paura clinica è un'altra cosa. Sono delle idee che vengono, mentre qui noi stiamo parlando di fatti. Non sarà possibile dire a queste persone non pensateci più, bisognerà invece lavorare per far sì che il passato rimanga passato, ma vengano messe in atto quelle risorse che ogni essere umano ha di fronte ai cambiamenti, perché la vita in fondo è un insieme lunghissimo di cambiamenti e gli strumenti sono dentro di noi. Queste discussioni hanno un po' disorientato le persone, è un dato di fatto. Bisogna dire che la medicina non è una scienza esatta, è una scienza esperienziale, e quindi quando non si sa che cosa si sta affrontando ci sono sicuramente degli aspetti che non sono ancora chiari. Questo è così, non si può fare niente se non studiare e vedere quello che succede. Il web ha avuto un ruolo straordinario, nel senso che ha comunque collegato assieme molte persone che in gruppo non potevano più essere, e ha dimostrato la sua importanza, che prima era un po' sottovalutata e non utilizzata appieno. Io penso alle scuole, ma penso anche nel mio lavoro con i colloqui tramite internet, no? È estremamente importante. Credo che questo resterà.